Che giorno è? Convenevoli formulaici, genetliaci, ricorrenze, commemorazioni, rilevamenti demoscopici e musica per voi. La verità è che sono cattivo, ma questo cambierà. Io cambierò. È l'ultima volta che faccio cose come questa. Metto la testa a posto, vado avanti, rigo dritto, scelgo la vita. Già adesso non vedo l'ora. Diventerò esattamente come voi. Il lavoro, la famiglia, il maxi televisore del cazzo, la lavatrice, la macchina, il CD e l'apriscatole elettrico. Buona salute, colesterolo basso, polizza vita, mutuo, prima casa, moda casual, valigie, salotto di 3 pezzi, fai da te, telequiz, schifezze nella pancia, figli, a spasso del parco, orario d'ufficio, bravo a golf, l'auto lavata, tanti maglioni, Natale in famiglia, pensione privata, esenzione fiscale, tirando avanti, lontano dai guai, in attesa del giorno in cui morirai. Va ora in onda Che giorno è? Mamma mia. Sì, che è successo? È successo che accade? siamo stati presi alla sprovvista, ma no, era tutto preparato. Buongiorno Pelle. Eccolo là. Ciao Sveva. Chi sono? Vista. Chi sono? Fanno parte Chi sono? Chi è questo? Fanno parte della tribù dei Magna. La tribù dei Magna. Magna tu che magno anch'io. Ecco, esatto. Vabbè, parliamo di cose serie, perché oggi, a proposito con gli occhi che strabuzzano, le gote rosse, il naso che gli si accorcia e dopo oggi una cosa che mi dà fastidio. Quelli che parlano con la bocca piena, oppure quelli che mangiano con la bocca aperta. Mi hanno insegnato fin da ragazzino: mangia con la bocca chiusa, non parlare con la bocca piena. E quelli che poi questi, ma che schifo, cavolo, che orrore. Allora, portiamo un po' di pace e tranquillità in questo spazio orario, perché oggi Pelle, più maleducati cafoni, che schifo. Oggi Pelle non si mangia, perché oggi Gesù purtroppo tanti anni fa moriva in croce per noi, quindi oggi si dovrebbe digiunare. Sappiamo, no? Ieri c'è stata l'ultima cena, se mangio pesce va bene lo stesso? Beh, è sempre carne. Comunque un'insalatina fa solo bene, un po' di riso, un po' di pane e siamo a posto. Se tu non fossi quella brava persona che sei, con il rispetto degli altri, dovresti dire che io dovrei sempre mangiare riso in sardina. No, guarda, vabbè. Fa bene. No, a proposito, proprio perché oggi, appunto, si ricorda, oggi è Venerdì Santo. Certo, hai ragione. Io mi inserisco nel tuo appuntamento per ricordare, appunto, che c'è una serie TV molto bella, per questioni di spazio non abbiamo mai potuto parlarne neanche in Movie Time, e quindi comunque ti ringrazio dello spazio. C'è una serie TV molto bella che gratuitamente si può vedere, che parla, sapete di chi? Del figlio che ha il papà più famoso dell'universo, che è Dio, no? Il papà, il figlio è Gesù. Si chiama The Chosen, cioè il prescelto, e la potete guardare gratuitamente se avete Prime, oppure se vi scaricate un'applicazione gratuitamente. Sono 7 stagioni, vista da 500 milioni di persone. È stata finanziata attraverso il crowdfunding, cioè quindi un gruppo di persone che si sono ritrovate, hanno raccolto dei soldi, e un Gesù raccontato per come è stato scritto proprio sui Vangeli. Un Gesù, uno di noi, è proprio uno di noi, con passione, pieno di errori umani, ride, scherza, fa il falegname, perché fa anche questo mestiere. Anche, essendo una brava persona, mangia con la bocca chiusa e parla e non parla con la bocca. Ma guarda, ma io, se voi avete voglia di guardarvi questa serie TV, ma ci sta anche se rutta, capisci? Perché è uno di noi, è uno proprio di noi. Se uno allora mangia con la bocca aperta, parla con la bocca piena eppure è rutta, allora a questo punto io lo metto nel recinto dei maiali. Tra l'altro, citando un personaggio sacro per me, i Peanuts, Linus, Charlie Brown, c'era originariamente, poi è uscito un po' da Pigpen, recinto di maiali, che era il bambino sporco e sozzo che mangiava male e si esprimeva male. Beh, comunque per Gesù gli animali sono sacri, e quindi
voglio dire, rimaniamo sempre nella sacralità, no? Certo. Della giornata. Si aspetta Ricordiamole! che ci sono sempre i gesti apotropaici assolutamente indispensabili in determinate situazioni. Ma vogliamo... Per la propria incolumità, Allora, per la propria fortuna, per la propria sorte. Io invito anche, non so come possono fare le femmine, le femminucce, ad abbandonarsi a calorosi gesti apotropaici. no, fanno così. Battono col pugno sul legno, molto semplice. Va bene. No, vabbè, no, l'incursione mia era dovuta al fatto che c'è stato per una settimana al cinema, diciamo, una sorta di riassunto di 7 stagioni di questa serie TV molto bella. Va bene, io invece parlerei di noi, perché oggi torna, cioè, c'è va in onda la puntata storica, allora, quella che hai siccome fatto. esatto, è piaciuta tantissimo quella appunto sui film su Gesù, e quindi la rimandiamo, anche perché quando la Che rimandiamo... a parte gli scherzi, cioè, adesso io sto scherzando, eccetera, è un gran lavoro, al di là dell'argomento, perché io, te l'ho detto, sai che io sono, lo confesso, ho la fede che va a targhe alterne, no? Non sono come te che sei anche, mi sembra, praticante. No, aspetta, cosa vuol dire praticante? Che vai a messa? No. No, perfetto. No, io allora tu lo ci dico, credi? no, io ci credo perché posso testimoniare che ho visto i miracoli su di me. Io mi lanciavo col paracadute, un giorno il paracadute non si apre, non avevo la forza per aprirlo, mentre venivo giù, che cosa potevo fare? Ero nel cielo, ero già lì a contatto con Dio, segno della croce, ho pregato, ho detto aiutami tu, proprio così, improvvisamente ho avuto la forza di maciste, ho aperto le funicelle come se fossero burro e mi sono salvato. Potremmo iniziare lunghe irrisolte, secondo me, discussioni teologiche, per cui non è che Dio esiste perché salva uno in particolare, ancora, casomai è l'aiuto della fede, l'aiuto mentale, la potenza della mente. Pensa poi, come vuoi, comunque no, è vero, intanto è successo veramente. Io, per quello che vale, mi sento comunque cristiano, e quello è un pensiero importante. Poi la fede, ripeto, essendo io uno che va e viene in quel senso, ho rispetto anche degli atei, non è che, anche se solo una cosa non mi piace degli atei, la presunzione. Guarda quello lì che crede. Allora, se ci crede bene. Allora Pelle, non ti piacerà quello che ti sto per dire. Noi siamo figli di Dio, fatti a sua immagine e somiglianza. E lo vedremo oggi pomeriggio. E io sono Dio di me stesso. E questa è una tua linea. Vuol dire che sono presuntuoso? No. No. Sono figlio di Dio fatto a sua somiglianza. E vedrete l'opera del figlio di Dio fatta a sua somiglianza. Sempre 16:30. Sempre 16:30. Pelle, facciamo ascoltare un contributo del film di cui stiamo parlando, della serie TV, che la potete vedere gratuitamente, con un sottofondo di una colonna sonora di una canzone bellissima di Johnny Cash dal titolo Gonna Cat You Down. Prego. Voglio che sappiate una cosa. Io credo sinceramente che Gesù sia il Messia. Perché? Perché che cosa? Perché credi che lo sia? Ho visto troppe cose. Allora perché sei venuto qui da noi? Forse perché non ne ho viste abbastanza. Gerusalemme, Gerusalemme. La mia casa dovrebbe essere casa di preghiera. Ne avete fatto un covo di briganti. Chi ti ha dato l'autorità di comportarti in questa maniera? Io stesso! C'è un problema. Gesù agisce completamente al di fuori della nostra giurisdizione. Guai a voi, maestri della legge e farisei! Fermati subito! Il mondo sta cambiando e Gesù ci sta mostrando il modo di redimerlo. Lui non è il Messia! E per esserti chiamato sovrano, Roma ci distruggerà tutti! I farisei hanno deciso di arrestare Gesù di Nazareth. Io desidero la pace, proprio come te. Se pensi di continuare così,
Il nostro accordo è nullo. Ho sentito dire che c'è una spia tra le fila dei suoi stessi seguaci. Il popolo è inquieto e se avrete successo le conseguenze ricadranno sulle mie spalle. Voi tenetevi lontane da me a Gerusalemme per i prossimi giorni. Perché? Razza di vipere! Come potete pensare di evitare i castighi dell'inferno? Ah! Che cosa hai fatto? You can run on for a long time. Run on. Beh, insomma, il video parla di redenzione. Ci sono praticamente tutti i personaggi della musica pop che sono andati all'inferno e poi sono ritornati perché appunto hanno fatto penitenza. C'è per esempio Iggy Pop che con l'inferno ne sa qualcosa. C'è Dennis Hopper, il grandissimo attore, amico, uno dei migliori amici di James Dean, che appunto si è ripreso. Poi ci sono rockstar come Bonovox, Patti Smith. Dennis Hopper, Dennis Hopper, sì, ma era uno degli amici. Siamo all'immagine di coloro che sono usciti dal tunnel della droga. Esatto. Anche se non mi sembrava che Patti Smith avesse... Sì. C'è anche Kate Moss in questo video, c'è Brian Wilson, l'attore, quello biondino, c'è Kate Richards dei Rolling Stone. Che ha tentato di suicidarsi. Esatto. Insomma, diciamo che è bellissimo questo video. Molto bello, sì. Devo dire che il titolo della canzone dice: puoi correre quanto vuoi, ma tanto alla fine Dio ti verrà a prendere. C'è Johnny Depp. Devo dire che come sempre un grandissimo video. Bello, infatti l'abbiamo voluto condividere. Siccome, scusa l'ignoranza, siccome qua quello che vedo io sullo schermo, non so se poi lo vedono a casa. Sì, lo vedono sul canale TV. E c'era uno che mi somigliava. È vero. E poi per la questione dei diritti, questo lo vedranno gli ascoltatori che seguiranno Movie Time. No, perché per questioni di tempo non avevo spazio per inserirlo. Di diritti. No, una questione di tempo, cioè in un'ora ho dovuto fare delle scelte. Allora, e infatti questa clip della serie TV non ho potuto inserirla. Quindi è uno speciale. È uno spin-off. È una chicca che tu hai regalato a... Che giorno è? Esatto, però ce n'è un'altra di 30 secondi, caro Pelle, poi parliamo al volo di quell'altra cosa che a proposito dell'ultima cena è molto bella, molto divertente. Cosa non si deve fare nell'ultima cena o nell'ultimo pranzo? Beh, intanto non mangiare con la bocca aperta e parlare con la bocca piena, che è veramente da maiali maleducati. Ma non è solo questo. In questo video cosa ci dice? Sta per arrivare, Oh! E basta! Basta! E neanche l'ultima cena si può scambiare una parola! E già non pranziamo mai insieme! E va bene, state fuori tutto il giorno! E va bene! Ma l'ultima cena! Avete capito che me ne vado o no? E dove vado non prende! L'avete capito o no? E vi prego! Allora, d'ora in poi non voglio sentire un dispositivo! Chiudete tutti i cellulari! Spegnete, tutti! Non voglio sentire niente! Bartolo! Non voglio sentire volare una mosca!
Mio. Giuda, ma siamo a 2 metri, non me le puoi dire in faccia le cose. Ma perché queste emoticon? Che rappresenti? Dove trovi? Bellissimo, bellissimo. Guarda, è bellissimo. Comunque, ricordatevi, visto che è l'ultima cena, visto che oggi magari chi osserverà il digiuno, ma sicuramente domani, sicuramente domenica, si pranza in modo anche luculliano. Mi raccomando, le basi elementari della civiltà. Sì. Mangiate con la bocca chiusa e non parlate con la bocca piena, altrimenti non siete esseri umani, ma luridi sozzi maiali, dei porci. E allora, Pelle, cosa volevi anticipare? Venerdì prossimo una puntata speciale. Che giorno è Movie Time? Che giorno time? Dalle 11 alle 13, perché la radio rimane aperta venerdì prossimo fino alle 13 in diretta, e io e Vincent ci sarà il che giorno è, ovviamente, e poi io e Vincent stiamo preparando, Vincent ed io stiamo preparando. Io è Pelle il maestro. Sì, adesso non facciamo queste cose. No, sai che il 25 per me è un giorno particolare di quest'anno, perché il 25 aprile del 2017 io mettevo il primo piede in questa radio con il mio programma di Movie Time. Che fortuna, eh? E allora, come che fortuna? Ne abbiamo passate. Per la nostra radio, ovviamente. Pensavo fosse ironico. Per la nostra autorevolissima radio, Allora, ti ho rubato troppo spazio. No, è importante, perché allora stiamo lavorando, stiamo cercando dei film che vadano. Allora, Vincent è molto anticomunista, io sono più anarcoide, ma comunque film che vadano contro questo conformismo del 25 aprile. Quindi abbiamo una lista di una decina di film. Io ho messo film anche di Carpenter, quindi di sapore anarcoide, come Essi vivono, e anche Fuga da Los Angeles. Kurt Russell, Jena Pliskin, mamma che film! Che in originale Jena Pliskin, i puristi che non dicono che è meglio che si dica Jena Pliskin. E poi aveva fatto Fuga da New York. Quella che l'ha fatto, quello era stato fatto prima, quello che ha avuto successo. Poi c'è stata una sorta di sequel nel 1998. Poi Vincent ha già individuato dei film che anch'essi con una valenza fortemente, diciamo, anticonformista, lui più anticomunista. Esatto. Comunque saranno i 10 film del nostro e presumibilmente vostro 25 aprile, quindi non quello retorico, quello che hanno fatto diventare festa di partito, perché è questo che è accaduto. Non manchiamo di rispetto chi pensa che certe celebrazioni abbiano autorevolezza, però abbiamo visto nel corso degli anni, l'ho visto con i miei occhi, la tendenza è sempre quella di escludere, no? Il 25 aprile è la festa di tutti, però, se entri tu, le brigate ebraiche non possono più partecipare al corteo a Milano, al corteo della parata, quello che è. Perché, scusa? È perché i comunisti non li vogliono. E chi sono loro per dire che non possono? I sindacati, i centri sociali cominciano a fischiare, cominciano eccetera. E nascono le baruffe, i tafferugli e così, bella roba. Allora, che il 25 aprile sia roba loro, il nostro 25 aprile, che poi per chi viene dalle mie parti è San Marco. È roba loro se qualcuno glielo lascia permettere. Visto che hanno occupato tutti gli spazi, io li lascio. Io non sto in paradiso a dispetto dei santi. Mi celebro il mio paradiso. Il nostro paradiso saranno quei film di cui parleremo. Ti ho già rubato troppo spazio e mi raccomando, si mangia a bocca chiusa e non si parla con la bocca piena, altrimenti siete dei porci. Posso fare gli auguri di una serena Pasqua a tutti gli amici che ci ascoltano e che ci vogliono tanto tanto bene, che sono, grazie a Dio, sempre al nostro fianco nel bene e nel male? Si possono fare gli auguri? È ancora possibile o sono stati banditi? Io non li faccio, però auguri di una serena Pasqua, di una rinascita interiore per tutti. Ciao ragazzi, alla prossima da Vincent. Grazie Vincent, grazie Pelle, grazie Sveva. Grazie. Allora, genetriaci, ricorrenze e commemorazioni. Vi ricordo che dopo c'è Patrizia Gallini. Ah, Vincent, resta lì. Sai, c'è un'intervista di Patrizia Gallini a Milena Vukotic, che è in scena al teatro Parenti di qui di Milano.
il teatro dovete sostenerlo, veramente. Quindi- Ormai purtroppo, grazie a Dio, con questa bellissima rubrica tua iniziativa, anche questo è un contributo a sostegno del teatro. Cioè, Milena ragazzi, Vukotic e c'è anche Ambrangiolini. Ne parliamo tra pochi minuti con Patrizia complimenti, Gallini. complimenti. E poi abbiamo Parola di scrittore. Grazie ancora Vincent. E mi raccomando, si mangia con la bocca chiusa e non si parla con la bocca piena. Genetriaci, ricorrenze e commemorazioni del 29° giorno di Germinale, mese del calendario repubblicano. Oggi è il genetriaco di Lucrezia Borgia, che era figlia illegittima di Papa Alessandro VI. Lei, a quanto pare, sapete che si parla molto, no? C'è questa leggenda dei veleni, usava la cantarella, un veleno che poi è stato, credo, ripreso anche in romanzi, credo nel romanticismo ottocentesco. Max Weber, non l'economista, il pittore e poeta. La burocrazia è tra le strutture sociali la più difficile da distruggere. E poi Ardito Desio da Palmanova, ma lui è stato esploratore, geologo, ha detto: a volte mi dimentico di invecchiare. Tony Mottola, musicista, ha suonato moltissimo con Frank Sinatra. E poi abbiamo Sergio Saviane, trevigiano, scrittore, giornalista. Che volgarità quel Saviane, parla solo di denaro. Poi abbiamo Romolo Sina, un regista televisivo, autore di Alessandrino, autore di grandi successi, Canzonissima, Tante scuse, Noi no, con Raimondo Vianello, Sandra Mondaini, Raimondo Vianello, indimenticabile successo televisivo del 1973-74. Poi abbiamo Oreste Lionello, il Woody Allen de Noantri, era un ottimo attore, anche un grande attore, poi ha fatto il bagaglino, l'imitazione di Andreotti. Diciamo che lui come valore suo di attore era secondo me più alto, poi con tutto il rispetto di chi fa il bagaglino. Claudio Sabelli Fioretti è stato anche direttore di Cuore. Poi abbiamo James Woods, io me lo ricordo nell'Occhio del gatto. Pensate che ha 180 di QI, 180 di QI. E pensate, Einstein è arrivato a 160. Io ho fatto 2 volte nella mia vita il QI. Una volta sono arrivato a una quota praticamente il 17%, e un'altra volta invece come la balla ciurma. Una volta ero intelligente, una volta no. E c'è stato un periodo in cui mi sentivo anche molto intelligente. E comunque, sia quando ero intelligente che quando poi ho smesso di esserlo, ho sempre mangiato con la bocca chiusa e parlato e non parlato con la bocca piena. Chiaro? Chiaro? E poi lei è ingegnere, però ho scoperto che credo sia alta quasi come me, che ormai sono bassotto, 1,88 m, una volta era alti, adesso Natasha Stefanenko, che è diventata famosa come modella, lei è ingegnere, è diventata famosa come modella in Italia, poi ha partecipato anche a trasmissioni televisive. A me piace moltissimo, è molto bella, molto brava, ha una femminilità, una grazia. Auguri a lei. E 13:31, dobbiamo fermarci, poi sentiremo anche Milena Vukotic. Avete ascoltato Che giorno è? Scegliete la vita, scegliete un lavoro, scegliete una carriera, scegliete la famiglia, scegliete un maxi televisore del cazzo, scegliete lavatrici, macchine, lettori CD e apriscatole elettrici.
Va ora in onda Oltre la pagina. Allora, siete qui con noi, siete qui con Radio Libertà in simultanea quando sono scoccate le 13.35. Allora, avete sentito il Movie Time speciale dedicato al venerdì santo, che andrà in onda alle 16.30, e poi quello del prossimo venerdì, una contaminazione che giorno time, con il sottoscritto, l'avatar di Cicce Barbù, il mio avatar, che sono io, e poi il grande Vincent Vega. Allora adesso andiamo a parlare di teatro, perché è arrivato il momento di In Prima Fila con Patrizia Gallini di Ardèche Comunicazione. Patrizia è in linea, intanto fatemela salutare. Bentornata Patrizia. È arrivato il momento con Patrizia Gallini di Ardèche. No, allora Patrizia, se puoi abbassa la radio, altrimenti c'è un ritorno, e ascolta il telefono, perché altrimenti siamo fuori sincrono. Giusto? Ecco, mi senti adesso? Sì, ti sento benissimo. Perfetto, allora siamo in sincronia adesso. Bentornata. Grazie, molto bene. Allora, oggi vi porto nuovamente al Parenti per due spettacoli che ho ritenuto molto carini. Vogliamo dire nuovamente due parole sul Parenti, che, come ha fatto notare Andrea Rucciamà, è privato, per cui non è comunale, e lei si dà veramente da fare per far sì che gli spettacoli siano sempre al top. Tra l'altro Rucciamà ha 77 anni, non è giovanissima, eppure bisogna vederla, corre, si dà da fare tantissimo. Allora, i Parenti saranno circa 5.400 metri quadri, distribuiti su 3 livelli, e hanno 7 differenti sale. E appunto per questo abbiamo la sala blu, che ha 170 posti, dove abbiamo Milena Vukotic in Lezioni d'amore, Sinfonia di un incontro. Vuoi far sentire l'intervista che le ho fatto? Una donna deliziosa veramente. Ce l'hai già pronta? Sì, aspetta, solo tolgo la condivisione, perché ho messo le foto come sempre in condivisione. Tolgo la condivisione e lancio l'intervista che hai fatto, la bella intervista che hai fatto proprio a un nome. Ma poi carina, devo dire che io ieri ero molto nervosa, per cui mi è caduta di mano una penna e me l'ha raccolta lei, tanto per darti un'idea. E per cui veramente è stata molto molto carina. Un mostro sacro conosciutissima, anche, ricordiamolo, film con Buñuel, cioè non col Primo che passa per strada. Certo, poi con Fantozzi anche ha fatto la serie, ma tante belle cose ha fatto lei. Sì, tra l'altro io mi ricordo in un'intervista a Paolo Villaggio che sottolineò il coraggio di Milena Vukotic, che era un'attrice impegnata, che veniva da Buñuel, ripeto, non dal Primo che passa per strada, il coraggio di affrontare il ruolo della Pina, che lei ha caratterizzato in un certo modo, mentre Liubo Sisio, la prima Pina storica, anche lei una grande attrice di teatro, dopo 2 film lasciò per paura di caratterizzarsi come attrice, di essere identificata solo con la Pina. Ho letto anche la Milena Vukotic che raccontava che quando andava a trovare Paolo Villaggio c'era anche un cameriere, insomma un inserviente che diceva alla moglie di Villaggio: signora, è arrivata la moglie di suo marito. Quindi,
sì, ma poi veramente carina. E pensa che il 23, che è la prima di Lezione d'amore, è anche il suo compleanno e compie 90 anni. Ma come avrai fatto vedere dalle foto, ma non li dimostra assolutamente, da farci la firma proprio. Patrizia, evidentemente il teatro tiene giovani. Allora faccio Sì, partire ecco, adesso la tua proprio. intervista. E stiamo parlando con Milena Vukotic, che dal 23 aprile interpreterà Lezioni d'amore. Lei si sente identificata in questo spettacolo? Ma credo che ogni volta che si affronta un nuovo spettacolo uno si identifica. Questo qua in particolare è la storia di una signora anziana che sarebbe una pianista che prende in consegna, diciamo, un ragazzo giovane che ha bisogno di essere aiutato sia psicologicamente che per delle lezioni di pianoforte. Ecco, in questo senso qua è un personaggio che ha molti aspetti, molti colori da sviluppare, in quanto ha avuto una vita personale molto drammatica e che lei sviluppa così attraverso un modo allegro di affrontare la vita. Allora io le farò... Grazie, per me, grazie. Vorrei farle un'ultima domanda. Che cosa pensa della qualità della vita, al di là del fatto che sembra che il 23 è giorno del primo spettacolo sia anche il suo compleanno? Non diciamolo a nessuno perché assolutamente non dimostra questa età. Ma la qualità della vita è quella che, diciamo, se la vita di oggi in generale rispetto a qualche anno fa io la sento molto scaduta, perché viviamo in un periodo di materialismo totale e che sta guastando tante cose nel mondo. Stiamo vivendo delle guerre da tutte le parti e ci si chiede come mai in questo grande sviluppo tecnico in generale, uno sviluppo veramente impensabile delle cose, andiamo sulla Luna, siamo rimasti o ridotti a combattere gli uni contro gli altri senza renderci conto che la vita è così preziosa, è così importante per ognuno di noi che abbiamo la fortuna di esserci. Ha perfettamente ragione, la ringrazio e ci vedremo il 23 alla prima. Grazie mille. Grazie. Eccoci, complimenti per questo colpo, Patrizia, perché hai portato ai microfoni di Radio Libertà un nome veramente, un grandissimo nome del teatro italiano e anche del cinema, ovviamente. Sì, guarda, veramente simpatica, carina, delle volte si pensa alle persone, poi le si conosce e ti rendi conto come sono in realtà. Tra l'altro, allora, Patrizia, parliamo un attimino di Lezioni d'amore. Ecco, fammi introdurre. introdurre. Il 23 aprile nella sala blu, per cui è una sala da 180 persone circa, non troppo grande, e che durerà fino al 18 maggio. È uno spettacolo chiaramente di André Rucciamà e i testi sono della Sciamà e di Federica Di Rosa. Abbiamo anche delle musiche di Schubert, Beethoven, Debussy e Michele Tadini e anche un video. Il tutto si svolge a Parigi
e devo dire che la coreografia è molto molto carina, perché durante la conferenza stampa ci hanno anche fatto vedere quella che sarà la coreografia. Il ragazzo che impersona il giovane è Federico De Giacomo, un ragazzo veramente talentuoso, è la sua seconda pièce che fa, e devo dire che anche lui è molto, molto particolare, per cui vogliamo dare forse dei dati, nel senso che ci sono vari orari per andare a vedere questo spettacolo, per cui abbiamo il martedì 6 e il sabato 17 maggio che c'è una doppia replica, per cui sia alle 20:30 che alle 16:30 nel pomeriggio, per chi non vuole uscire di sera, mentre il mercoledì, il venerdì e il sabato lo spettacolo è o alle 19:15 o alle 20:30, lo trovate poi andando sul sito del Parenti, e il giovedì alle 20:15. Abbiamo poi una domenica dove c'è anche uno spettacolo alle 15:45. Comunque sul sito c'è tutto il calendario aggiornato. Vogliamo dare anche dei prezzi, già che ci siamo? Abbiamo il settore A che è 38 euro, il settore B, che sono le file più indietro, che è 32. Poi abbiamo i soliti under 26 e over 65, che è 25 euro. Abbiamo poi anche la galleria, che costa un attimino meno, anche quella per i giovani, costa anche quella 25 euro. Allora, Patrizia, intanto io ritornerei allora su questa pièce. Intanto, se andate sul sito, vedete delle foto, le ho messe anch'io, che stanno andando in loop, ma ce ne sono tante altre comunque che impressionano, cioè la capacità, la potenza espressiva di Milena Vukotic è impressionante. Lo si percepisce anche in foto, figuriamoci dalle assi del palcoscenico. Ed è non è uno spoiler, è la vicenda di un insegnante di musica, a suo tempo musicista famosa, che ha questo rapporto con questo ragazzo problematico, e quindi un'opera che va in profondità, un'opera che scava nelle persone, e quindi teatro puro, no? Mi viene da pensare, mi viene da dire, mi permetto dall'alto, dal basso della mia ignoranza, mi permetto di dire che credo sia teatro puro. Sì, poi in tutti i casi lei si chiama Madame A, sì. ed è una donna matura ma colta e misteriosa, ed è un insegnante di pianoforte, per cui è capace di guidare questo ragazzo con tenerezza e con rigore verso, diciamo, una nuova consapevolezza di se stesso, e questo lo trovo una pièce molto carina. E lei, diciamo che l'ha studiata assieme a André Rucciamà, si è anche formata una bellissima amicizia che hanno palesato durante la Patrizia, conferenza stampa. senza saper né leggere né scrivere, io stavo pensando che veramente Rucciamà abbia scritto questa opera pensando proprio a Milena Vukotic. Credo sia la migliore interprete esistente in tutto il pianeta per un'opera che affronta questo tipo di problematiche, e quindi motivo in più per andarla a vedere. Sì, sicuramente, ve lo consigliamo perché ne vale veramente la pena, sono perfettamente d'accordo con te. Patrizia, senza contare che anche Oliva Denaro, che è in scena dal 22 aprile al 4 maggio, è un romanzo molto particolare. Questa è una replica perché io sono già stata a vederla l'anno scorso, e Dan Brangiolini non me lo sarei mai aspettato, è veramente brava, ed è tratto dal romanzo di Viola Ardone, che racconta la storia veramente successa di Franca Viola, la ragazza siciliana che ancora, penso a metà degli anni 60, fu la prima che dopo aver subito violenza
non accettò il cosiddetto matrimonio riparatore. E proprio il romanzo e anche la pièce prende spunto da questa vicenda e la ricostruisce reinventando diciamo tutto quello che è successo. Ecco, ricordiamo, Patrizia, Francaviola è una figura importantissima, non solo per il femminismo, io direi per la storia del costume italiano, perché questa ragazza a metà anni 60, io ero nato da poco, ma comunque so cos'era, No, anche se ero no, ma so cos'era quell'Italia lì, pur stando non in Sicilia ma in Friuli, e questa ragazza io credo che andrebbe, sono contento che abbia tanto successo, sono contento che Ambra Angiolini, neanch'io me lo sarei aspettato, abbia incontrato la tua approvazione, e ho visto anche ci sono recensioni molto entusiastiche nei confronti di Ambra Angiolini, e sono contento che abbia successo un'opera che parla di Francaviola. Io ho in regia un tecnico, una ragazza molto giovane, Sveva, e credo che Francaviola sia un nome, non so se lei lo conosceva già, ma lei ha temperamento, la nostra Sveva, e credo che Francaviola possa essere un riferimento da tenere presente anche per lei, che è una ragazza giovane, quindi è nata in un'epoca completamente lontana e diversa. Qualcos'altro da dire su quest'opera, Patrizia? Sì, possiamo dire anche che lo spettacolo è impreziosito da canzoni interpretate da Mina, tipo Nessuno, Soli, Mi sei scoppiata dentro il cuore, Canta ragazzina, Città vuote. Anche questo è molto molto bello perché aiuta, perché ci sono delle scene veramente forti, per cui un po' di musica serve un attimino anche a rilassarsi. Comunque alla fine dello spettacolo l'anno scorso Ambra Angiolini piangeva da tanto si sentiva nel personaggio. Proprio una storia al femminile singolare, un canto di libertà di questa ragazza. Veramente molto molto bello. Vogliamo dare degli orari e dei prezzi? Assolutamente sì. Allora, abbiamo degli orari completamente diversi perché questa è una scelta che trovo molto giusta, perché abbiamo, non so, il martedì quando inizia alle 20, però già il giorno dopo è già alle 19:45, poi abbiamo una volta alle 21, un'altra, una domenica l'abbiamo alle 16:15, le due domeniche alle 16:15, sempre per permettere a chi non esce alla sera di poter andare a teatro. Il prezzo del biglietto intero è 38 euro, le file dietro è 38 euro, scusate, le file dietro 28, poi abbiamo i soliti under 26 over 65 e a 20,50 euro per permettere un po' a tutti di andare a teatro. Comunque trovate il tutto sul loro sito. Tutti i prezzi non includono i diritti di prevendita, questi sono i prezzi che fai al botteghino da loro. Se lo compri tramite Ticket One hai chiaramente la prevendita. Perfetto, non so se ci sia altro da aggiungere o diamo l'appuntamento a maggio a questo punto, perché venerdì la radio chiude alle 13 e quindi noi ci sentiamo sia con in prima fila che parola di scrittore, ci sentiremo il 2 di maggio. Patrizia, a te la parola per chiudere. Se tu mi permetti, anche se non ti piace molto, farei gli auguri di una serena Pasqua e anche al povero Piemonte che abbiano un po' più di tregua perché è inondato in una maniera pazzesca. Anche la mia pensa che anche casa mia non posso andarci perché la strada non esiste più. Per cui in Piemonte stanno veramente male. Queste parole ti ringrazio perché era una cosa che avevo
mi era uscita di mente colpevolmente. Io credo che queste parole ti rendono ancora più merito, Patrizia. Sono belle parole e Sì, io dobbiamo avere le il cuore faccio. per loro, perché guarda, è un paese dove io ho la casa, per cui a 20 chilometri di Torino, dove non potrò andare, chiaramente non posso passare, non c'è più la strada, però pensiamo che la mia casa è asciutta, pensiamo a quelli che hanno tutta la casa, il primo piano, il pianterreno e una parte del primo piano pieni d'acqua, proprio a Pasqua, per cui un pensiero per loro. Assolutamente. E grazie allora ancora a Patrizia Grazie a te. Gallini di Ardèche Comunicazione. Ciao, a presto. Ciao. A presto. Allora, avete 5 minuti se volete intervenire, vediamo se ci sono anche WhatsApp. Purtroppo, per fortuna non in prima persona, ma ho visto Pordenone nel 2002 sott'acqua ed era uno spettacolo, diciamo, che dava molta tristezza, perché sembrava davvero una creatura vivente che stava soffrendo. C'erano le idrovore, i rumori, i negozi che avevano l'acqua fino a 2 metri in alto, eccetera, e davvero sembrava una creatura vivente la città, perché poi in effetti la città è una creatura vivente. Allora, avevo detto, allora qui abbiamo dunque qui c'è un ascoltatore: chiamami, sono un tesserato della Lega, mia attività politica, aspetto una chiamata. Ma probabilmente non è questa è la radio, siamo la radio della Lega, ma non siamo diciamo, non abbiamo questi rapporti diretti, perché abbiamo impegni che ci portano via già molto. Vabbè, succede di tutto a Radio Libertà. Succede anche che racconto, come avevo promesso a Sveva, perché non sento il Teatro Parenti. Avevo agganciato, grazie a Giulio Cainarca, qualche anno fa avevo agganciato l'ufficio stampa, e l'idea era quella. Poi per fortuna è arrivata Patrizia e quindi sono riuscito a rimediare, perché l'idea non era proprio una vera e propria rubrica, però un appuntamento, diciamo, un bel appuntamento col teatro come si deve, che era anche nello spirito di Oltre la pagina, no? Che vuole essere un contenitore con i miei modesti mezzi. Non è falsa modestia, però gli ospiti non sono modesti, quindi questo me lo prendo io come merito. Sono persone, gli ospiti, che sono addetti ai lavori, sono persone che portano davvero conoscenza, che ci danno dei contributi. Cerco sempre di avere persone che non siano di parte, perché altrimenti a cosa ci servono. E la faccio breve, Sveva. Allora, sono al telefono, sto parlando. Questo signorino dell'ufficio stampa, io alludo a Rucciamà, solo che pronuncio male. Non so come si pronuncia, perché purtroppo non vado a teatro, quindi mi è uscita una pronuncia sbagliata. Si dice Rucciamà, come se io fossi l'ultima delle lerde di questa terra. E ho fatto il Fantozzi, visto che abbiamo parlato di Milena Vuccotic. Va bene, mi scusi. E basta, però da quella volta basta. Per carità, cioè, mi sono sentito umiliato come quando magari succede, per fortuna poco, ma no, io non parlo con la radio della Lega, no, io non parlo con Radio Padania. E vabbè, cioè, puoi usare anche no, mi dispiace, senza volerle mancare di rispetto, te lo scrivono in quel caso, ma le mie idee, ci ho riflettuto a lungo, le mie idee non combaciano con quelle del partito. Oppure c'è quello che addirittura, non faccio nomi, che addirittura abbiamo parlato di conservatorismo, in linea con l'autore cui ho fatto riferimento, cioè Prezzolini, che non rilasciava interviste, nemmeno io. E va bene, Prezzolini dorme in pace, riposa in pace, e noi anche. Poi, ripeto,
perché devo sempre ripetere questa locuzione? La ripeto, noi comunque, a noi il pane non è mai mancato, a voi il pane non è mai mancato, perché persone che hanno piacere di esporre la propria posizione in questa radio ce ne sono tante, che fanno la fila, fanno la coda, anche la fila e la coda magari, però devo dire che anzi, probabilmente questi episodi sono rimasti particolarmente diciamo inchiodati è una brutta parola venerdì santo, sono rimasti diciamo nella memoria proprio perché sono rari, così come quella volta che ho già raccontata, pensando che fossi dello stesso giornale, alla relazione c'era il rapporto del prefetto. Io sono là con la Padania e c'è un altro collega giornalista di un giornale con il quale collaboravo per la pagina sportiva. Lui mi guarda come hanno sbagliato in redazione, sono mandato in due, no, per seguire la stessa manifestazione. Gli faccio: no, guarda, io sono qua per la Padania, il giornale della Lega. Mi guarda e mi fa: sì, che mi sembra intelligente. Pausa. È successo sul serio, non è una babsa, mi è successo veramente. Vai, scusa, stop, vai. Comunque niente di male. Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. Kate Blanchett e Michael Fassbender in un avvincente spy thriller. Uccideresti per me, George? Farei qualsiasi cosa per te. Dal regista Steven Soderbergh. C'è una violazione. Chi è il sospettato? Tua moglie. Black Bag, doppio gioco, dal 30 aprile al cinema. Sara era importante. Troverò e ucciderò chi ha ammazzato mia moglie. Abbiamo trovato qualcosa in cui sei bravo. Non sei un assassino, Charlie. Hai considerato ciò che faccio bene?
Officine Ubu presenta il nuovo film di Roberghe Di Guillaume. Mi può firmare qualche assegno in anticipo? Come vuole. Una commedia che vi ruberà il cuore tra i vicoli di Marsiglia. Mia madre fa la badante e ha rubato degli assegni a suo padre. Beh, ora che ha trovato un pollo da spennare. Non avevo l'impressione di derubarle. La Gazza Ladra, dal 17 aprile, al cinema. Questa è Floreana? Cosa si aspettava? Il paradiso? Qui la vita è orribile. È frustrante. Il fallimento è inevitabile. Vi presento l'Hacienda Paradiso. È qui che la costruiremo. No. Il suo morso può ucciderti. Paradiso, è qui che la costruiremo. No. Il suo morso può ucciderti. Paradiso, è qui che la costruiremo. No. Il suo morso può ucciderti. Ogni cosa su quest'isola può ucciderti. È il momento di scegliere. Bye bye. Voglio che se ne vada dalla mia isola. Questa non è la sua isola, è la mia isola. Allora, di nuovo in diretta, in simultanea con Radio Libertà. Non abbiamo fatto i convenevoli formulaici e non mi avete dato non ho avuto modo di salutare Sveva sulla tolda di comando in modo magnifico in regia tecnica, e poi Sveva che sopporta anche le intemperanze di questo povero vecchiotto. Allora, grazie Sveva. Siamo in simultanea quando sono le scoccate le 14.06. Entrambi siamo sospesi a 137,5 metri sopra il livello del mare. Temperatura interna, secondo la commissione apposita, dicono 27,2 gradi centigradi sopra lo zero, esternamente 16,8, 68% l'umidità. E la pressione è pari a 1011,8 millibar. L'abbraccio forte signora Carmela Clotilde e alla signora Adriana Angela, e poi vi ricordo che loro ci seguono, ma ci seguiscono pure dal canale 252 del digitale televisivo terrestre, perché questa è una radiovisione. Chi si abbona a Radio Libertà campa oltre 100 anni. Meditate gente, meditate. Vi ricordo gli altri supporti dai quali seguirci: la Radio DAB, il sito radiolibertà.net, il profilo Facebook, indispensabile per orientarvi attraverso le nostre programmazioni, e dove ogni notte che il cielo manda intera troverete le sinossi delle interviste che poi sentirete. Inoltre la pagina sinossi messa a disposizione gratuitamente a tutte le donne e tutti gli uomini di buona volontà. E poi ancora abbiamo Alexa, accendi Radio Libertà, passaparola, ve ne saremo riconoscenti, le applicazioni iOS e Android che vi permetteranno con i vostri cellulari di seguirci ovunque voi siate sulla crosta terrestre. C'è Twitch, social di ultima generazione, e poi YouTube a targhe alterne. Non c'è altro da aggiungere sui supporti. C'è da aggiungere che adesso, grazie a Sveva, potremo fornirvi il contributo quotidiano di Qui Parlamento. Sentiremo l'onorevole Giorgia Andreuzza veneta parlare all'interno di una seduta che ha come intestazione le missioni internazionali e le bollette, il decreto bollette sul quale il governo ha posto la fiducia. Quindi ascoltiamo le argomentazioni della Lega per bocca di questa sua esponente, Giorgia Andreuzza, e poi ci risentiamo qui sempre su Radio Libertà tra qualche minuto. Qui Parlamento.
Qui Parlamento. Eccoci in diretta. E abbiamo Samuele scrive. Ah no, buongiorno Samuele, penso Sammy? Non lo so. Comunque sto leggendo WhatsApp, linee aperte, WhatsApp aperti, prima di una musica per voi e poi del Segui la Lega. Dopo essersi fatto fregare al 25% dalla coatta, dal 34 al 9 scarso, lei dal 6 al 31, il capitano si è fatto da lei fregare pure il Nerone americano. Standing ovation, ma sì, teniamocelo fino al 2030, tanto 2030 saremo un 3-4% renziani e coattoni. Cautoni, ma penso sia coattoni. È un messaggio spietato che crucifigge la Lega in una maniera davvero molto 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 forte. Io naturalmente non sono qui per fare l'avvocato di nessuno, non è il mio compito, vi do le risposte che traggo da Cioran, ma lui preferiva Cioran perché si sentiva francese, un po' come me, come moi. In un mondo senza melanconia, credo di averlo già letto, ma è bellissimo, voglio rileggerlo. In un mondo senza melanconia, gli usignoli si metterebbero a sputare e i gigli aprirebbero un bordello. Fantastico. Allora, una telefonata? Vediamo se abbiamo un intervento telefonico. La parola a chi ce l'ha? No, è caduto? Adesso arrivo. Pronto? Buongiorno signor Pellegrini. Buongiorno. Allora, prima cosa, auguri di buona Pasqua e Pasquetta a lei e alla sua compagna e a sua mamma. Grazie. Seconda cosa, volevo parlare sugli ingressi degli extracomunitari e di cosa ne pensa la sinistra, secondo me. Allora, signor Pellegrini, ripeto, sorge spontanea una domanda. Cosa ne faremo di questa massa di specializzati? Essi graveranno, secondo me, comunque sui conti pubblici come assistenza sanitaria, almeno fino a quando durerà, studi per i figli, se avranno voglia di studiare, mantenimento economico quando senza lavoro, cioè per sempre, mettiamoci un bel punto di domanda. Con quali risorse, signor Pellegrini, economiche? Qualcuno di sinistra disse, mi sembra, tempo fa, che gli illegali extracomunitari ci avrebbero pagato la pensione. Ma quando mai? Io non ho visto nulla. Invece è vero che la sinistra cerca i voti degli immigrati illegali per sopravvivere. Lotta, secondo me, perché essi siano subito integrati appena sbarcati al solo scopo di ottenere i voti elettorali. E termino, la sinistra persegue ancora la sua particolare politica, cioè quella del tanto peggio, tanto meglio, utile per raccogliere voti. Tutto il resto, signor Pellegrini, di questo paese alla sinistra non importa. Tutto qua, la saluto e ancora buone feste. Grazie all'ascoltatrice Lisetta. Devo dire che per fortuna a Monfalcone abbiamo visto che neanche gli immigrati votano a sinistra, anzi gli immigrati non votano nemmeno il loro partito, il partito islamico, anche se aveva l'Italia messo in mezzo, ma francamente era una furbata. Ho sentito qualcuno dire no, ma hanno detto che no, era il nome Italia, non so, Italia plurale, non mi ricordo neanche francamente, una furbacchiata per peluccare qualche voto che non è neanche arrivato per 2%, 2,8%. Quindi diciamo che da Monfalcone è arrivato. Monfalcone è una città da tenere d'occhio, cari miei, perché non solo è la città natale di Gino Paoli, che per quanto sia di sinistra, e Sveva, quando parliamo di cantautori, io Sveva parliamo di musica, lei ne conosce molto, sa molto. Gino Paoli non ne abbiamo mai parlato e secondo me merita, perché Sveva, ho scoperto nella sua giovane età, è affascinata anche da Luigi Tenco, perché Gino Paoli e Luigi Tenco hanno tanto molto amici, eccetera. E anche da Paolo Rossi,
comico comunista anch'esso finché volete, ma per me è geniale, l'ho visto anche dal vivo, vi assicuro che è un mostro di bravura. Perché dicevo Monfalcone? Perché Monfalcone nel 92 gli iscritti al sindacato di Monfalcone, credo fosse il 1992, fu un lavoro pubblicato da dei giovani studenti che ne fecero una tesi universitaria. Il partito più votato tra gli iscritti della CGIL di Monfalcone qual era? La Lega. Quindi Monfalcone teniamola d'occhio. Allora dai, una musica per voi e poi un bel seguiremo la Lega. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Segui la Lega prima che la Lega seguisca te, o alla Pellegrina, o segui la Lega prima che la Lega segua te alla Marciana. Ovviamente sono sul sito legaonline.it, scritto legaonline.it. Ricordiamo un po' insieme quante cose si possono fare da su questo sito, la firma per sostenere difendi chi ci difende, difendiamo chi difende gli italiani, è una firma per le forze dell'ordine che sostiene anche e dà ancora più vigoria alle proposte della Lega contenute nel DDL sicurezza. Vi ricordo che la proposta è anche proprio per agevolare gli sgombri dalle case occupate, quindi quando vediamo quei farabutti che magari occupano la casa di un pensionato che è andato in ospedale, adesso diciamo con il decreto inserito dalla Lega, il decreto fascista, ecco, è fascista prendere uno per le orecchie, uno che è entrato in una casa di un pensionato malato, prenderlo per le orecchie e portarlo fuori è fascista. Io non lo sono sicuramente fascista, ma se quello è essere fascista, dentro di me c'è un fascista sicuramente. Vabbè, polemiche politiche, non il venerdì santo, Ciccio Barbò. Oh, qui c'è una foto tra Vance e Giorgia Meloni, che Vance è in visita a Palazzo Chigi. Vi anticipo, è molto interessante, è un anacoluto quello che mi è uscito di bocca, ma alla fine vedete che ne vengo a capo. Martedì intervisto Maurizio Tortorella, che su Panorama ha scritto un ampio articolo molto molto interessante sulla nuova destra americana, di cui J.D. Vance è, diciamo, l'esponente più alto in grado, potremmo dire, ma è una destra che conta di interessante. Andiamo avanti invece sul sito, chiedo scusa. Dicevo, ci si può iscrivere a questo sito, è molto facile, molto semplice, si può iscrivere alla Lega Salvini Premier,
si versano 10 euro, si può fare anche tramite PayPal, senza nemmeno quindi il codice fiscale, gli attivati richiesti, quindi verrà infine recapitato alla maggiore per via postale, ma in mezzo ci sono posti italiani, io raccomando, ampi, profondi, sinuosi gesti apotropaici alle femminucce, ai maschietti e tutti i sessi previsti, ma anche quelli non previsti, perché io sono molto inclusivo, la tessera della Lega Salvini Premier, il calendario delle feste della Lega, l'autodeterminazione civica con il 2 per 1000, il D43 nella tua dichiarazione dei redditi, questo è il redazionale della Lega, quindi noi lo indichiamo veramente con gioia, non ti costa nulla, devi solo scrivere D43 nella dichiarazione dei redditi, sono soldi dello Stato, però almeno noi possiamo dire allo Stato dove spenderli, in questo caso per la Lega. D di Domodossola, 4 come la pizza 4 stagioni che mangerete domani, perché oggi ha detto Vincent bisogna far digiuno, con gli amici, parenti e quant'altro. Poi domenica ci sono le lasagne, c'è la colomba, c'è tanta roba, insomma, per tutti. 3 è il numero perfetto. Infine andiamo alle apparizioni radiotelevisive degli eroi della Lega, i suoi politici. Abbiamo oggi pomeriggio Economia, Sky TG24 con il sottosegretario al lavoro Claudio Durigon, ore 17:15. Manfredi Potenti, Rai Radio 1, sempre questa sera alle 20:40. Che poi non vorrei io aver sempre sbagliato, perché vedo Potenti Manfredi, ma di solito si mette prima il nome, dovrebbe essere Manfredi il nome, non credo sia Potenti il nome, Manfredi Potenti, Potenti Manfredi, ma è Manfredi Potenti, è sempre lui comunque, il parlamentare con l'accento con lo spiccato accento toscano, lui se non sbaglio è anche avvocato, e lo sentiamo anche per qui Parlamento. Paolo Borchia questa sera 23:30, tra poco in edicola Rai Radio 1, e domani alle 7 del mattino, ora antelucana, nel cuore della notte, per chi vi parla, con il presidente della Commissione di Attività Produttive Alberto Gusmeroli, 7 giorni Rai 1. Sempre domani alle 11 il parlamentare Nicola Ottaviani, agenda Sky TG24. Martedì l'europarlamentare Susanna Ceccardi all'aria che tira sulla 7 alle 11 del mattino. 14:32. Vincent mi toglie il saluto, sforato. Pausa. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acervis. Buongiorno Semi, buongiorno cari amici di Radio Libertà. Oggi voglio parlarvi del nostro sciroppo alla bava di lumaca Bronco Free. A che cosa serve Bronco Free? Serve per tutti i processi alterati delle vie respiratorie.
Avete presente quando abbiamo quel senso di pesantezza sullo stomaco, quando sentiamo che abbiamo la tosse secca, oppure quando abbiamo quella fastidiosissima tosse grassa che non ci fa dormire la notte e il nostro medico ci prescrive un mucolitico? Ecco, Broncofree è un mucolitico perché contiene appunto la bava di lumaca, gli enzimi litici che aiutano proprio a fluidificare il catarro, favorirne l'espettorazione e riuscire veramente a uscire molto più facilmente da tutte le problematiche respiratorie che noi abbiamo, soprattutto in questa stagione. Mi rivolgo anche a chi è fumatore e quindi deve convivere tutto l'anno con la tosse. Broncofree è la soluzione ai vostri problemi. Io oggi voglio farvi un'offerta straordinaria. Broncofree potete provarne anche solo un flacone, 24 euro. In questo caso ci sono le spese di trasporto, ma la grande offerta oggi per voi è questa: 3 flaconi di Broncofree a 59 euro. E se dite ascolto Radio Libertà, voi non pagate la spesa di trasporto. E se aggiungete dicendo ho sentito la pubblicità che ha fatto Miriam stamattina in radio, avete anche un omaggio da parte mia. È davvero Broncofree la soluzione a tutte le problematiche respiratorie? Pensiamo anche ai nostri bambini, i nostri nipotini, li accompagniamo a scuola e il giorno dopo tornano, sono già pieni di tosse, pieni di raffreddore. Ecco, in tutte queste situazioni Broncofree. All'interno trovate un bugiardino per capire bene come si utilizza. Vi ricordo che è senza glutine e senza lattosio. Come fare per prenotarlo? 030 68 40 408, ripeto 030 68 40 408. Vi aspetto, ciao a tutti. Allora, eccoci, sempre in simultanea in diretta alle 14:36 per dare l'abbrivio alla trasmissione che conclude ogni settimana di Oltre la Pagina, un classico, dai, Parola di scrittore. Vi ricordo che è una rubrica che si avvale dell'imprescindibile collaborazione di Patrizia Gallini di Ardèche Comunicazione. Vi ricordo anche che Patrizia si mette a vostra disposizione. Avete tutti il libro nel cassetto, chi non ce l'ha? Io per esempio non ce l'ho, ma prima o poi lo avrò, quasi quasi. Lo potete inviare per via postale, se dopo ci sono posti italiani io raccomando ampi gesti apotropaici, lo potete mandare per via postale ad Ardèche Comunicazione, scritto Ardeche, via Andrea Verga 4, il CAP, il codice di avviamento postale è il 20144 Milano. Se l'avete invece in formato elettronico lo potete inviare per email a press2, scritto come si pronuncia press2 il numero, @ardèchecomunicazione.com. Ardèche Comunicazione tutto minuscolo, tutto attaccato. E oggi parliamo di un romanzo, di un giallo, di un noir, di un thriller, insomma tante cose. Glielo chiediamo subito al suo autore, però fatemi ricordare il titolo: Il fiore della vendetta. La bomba di via Palestro continua a uccidere. Mursia Editore, 16 euro, 273 pagine. È un libro scritto a 4 mani da Fabrizio Carcano e da Giorgio Maimone. Giorgio che abbiamo al telefono. Bentornato Giorgio, grazie per essere qui con noi. Buongiorno a tutti, ciao. Dunque, intanto ti chiedo dove possiamo inserire questo vostro libro che ha diversi spunti. C'è la strage di via Palestro, c'è un serial killer, lo Zodiac, c'è come nella storia più o meno recente italiana, che poi da 60 anni a questa parte non mancano mai la mafia e i servizi segreti, e certo. Ci sono anche loro. Quindi tanti ingredienti per questo libro che secondo te lo vedi più thriller, giallo, noir? Guarda, ci ho pensato a lungo, ne abbiamo parlato anche con Fabrizio. Diciamo che un giallo classico non è, perché manca il famoso whodunit, il chi ha fatto cosa. Avete presente le riunioni finali di Agatha Christie dove si passano in esame tutte le persone che sono state coinvolte nel giallo? Ecco, non c'è niente del genere. Non c'è neanche un detective privato né violenza, quindi non è un hard-boiled. Non è forse nemmeno un thriller perché non ci sono colpi di scena, falsi indizi, tensione adrenalinica,
Probabilmente è un noir di tipo sociale con qualche risvolto politico, perché come dicevi tu è un dato di fatto che mafia e servizi segreti nei misteri irrisolti d'Italia degli ultimi 60 anni ci sono sempre. E allora, da dove partiamo? Da dove parte con precisione? Da dove siete partiti precisamente? Perché c'è una data tragica, 27 luglio 1993, qui a Milano esplode un'autobomba tra la GAM, la Galleria di Arte Moderna, il Padiglione di Arte Contemporanea, causando la morte di 5 persone. Esatto. Allora, è la famosa strage di Via Palestra. Esatto. Forse fu l'ultimo atto dello stragismo iniziato negli anni 60 addirittura, e anche qui appunto come negli anni 60 si parla di servizi segreti, si parla di mafia, e questo direi... In quegli anni lì proprio, ricordiamoci, anche secondo le indagini della magistratura, poi c'era in atto la trattativa Stato-mafia, con la mafia che cercava di imporre la trattativa a forza di attentati dinamitardi. Ne hanno fatti a Firenze, agli Uffizi, ne hanno fatti a Roma, ne hanno fatti a Milano, e ogni volta ha avuto uno strascico di morte. Ecco, noi partiamo da questo fatto per arrivare ad adesso. Tutto sommato affondiamo mani e piedi nel passato recente, che sono gli anni 90, dove ci sono due vicende, una inventata e una reale, che sembrano separate ma poi andranno a confluire. Mentre contemporaneamente, in epoca contemporanea, il libro scritto nel 2004 parla nel 2024 e parla del 2024, ci sono due vicende contemporanee che sembrano unite e invece sono separate. Ci siamo divertiti con la trama, diciamo così. Cosa succede a Milano nel 2024? Che praticamente sembra ripartita la guerra di mafia, per cui ci sono diversi delitti di piccoli pesci del giro mafioso, magari anche usciti dal giro, però che facevano parte di quella specie di malavita che reggeva le sorti di Milano negli anni 90, tendenzialmente. E sembra solo una guerra di mafia, a un certo punto però si aggiunge un altro mistero. C'è uno di questi giustizieri che colpisce con una balestra. Si verrà a capire abbastanza in fretta che il giustiziere cerca di punire sostanzialmente le persone che hanno commesso dei femminicidi, ma che per motivi vari non sono stati condannati dalla giustizia. È per questo motivo che i nostri protagonisti parlano della nemesi, che è la dea della giustizia degli antichi greci, una dea della giustizia che, a differenza della nostra che è bendata, non era bendata e ci vedeva benissimo. Ecco, direi, Giorgio, che hai dato un'idea di quello che si troveranno tra le mani gli ascoltatori che non abbiano ancora acquistato questo libro. Vi ricordo, in tutte le librerie, anche online naturalmente. E volevo leggerti un breve resoconto di recensioni da parte di lettori che ho trovato online, adrenalinico, avvincente, quello, una costante, non ne ho presi tutti, no? Da leggere tutto d'un fiato. Addirittura un lettore si lamenta, Giorgio, perché dice è finito troppo presto. E sono 273 pagine, ma lui si lamenta ovviamente per fare i complimenti, e dice è finito troppo presto, volevo leggerne ancora, insomma. Credo che sia per il fatto che è un romanzo tutto trama. Non si tira in lungo, non ci sono scene estranee a quello che sta avvenendo, è tutto quanto basato sulla trama, su quello che è successo sia negli anni 90 sia su quello che sta succedendo nel 2024, senza interruzione. In questo senso è, come dicono, adrenalinico e finisce troppo presto, perché bisogna leggerlo tutto. Infatti aggiungo altre due valutazioni: trama fluida, quindi chi ha scritto trama fluida ha proprio fatto 100 anche con gli intenti dei due autori,
intreccio che tiene incollati alle pagine. E poi c'è scritto anche velato di sottile ironie, un commento sempre positivo, un po' non in linea con gli altri, no? Perché tutti sono presi, affascinati dalla trama, velato da sottile ironia. È vero, io ce la ritrovo e abbiamo voluto metterla. Tra l'altro l'ironia è proprio uno dei tratti caratteristici del mio modo di scrivere. Qui armonizzandosi con il modo di scrivere di Fabrizio, l'ironia è stata un po' stemperata, quindi, però rimane sotto pelle, così come è leggermente cambiato il modo di scrivere di Fabrizio, perché questo non è più un libro suo o un libro mio, ma è un libro fatto assieme, quindi con le due scritture che devono amalgamarsi. E c'è che questo, ormai sei uno specialista Sì. del doppio, come è stato trovarsi con Fabrizio, che fu anni fa un conduttore storico dell'allora Radio Padania. Noi ci eravamo sentiti con te e il libro con Erika Rosio. Insomma, cosa trovano gli altri scrittori in te, Giorgio? Trovo una grande disponibilità e una voglia di mettermi al servizio della trama, cioè di non cercare di far emergere gli egoismi, ma lavorare per uno scopo comune, che è quello di rendere un libro solido, leggibile, interessante, in modo tale che appena scrivi tu hai qualcuno che ti legge che è molto interessato a quello che stai scrivendo, perché è la persona che scrive con te. Erika e Fabrizio sono diversi tra loro, però io mi sono trovato bene con tutte e due. Con Fabrizio non abbiamo avuto neanche una discussione, l'idea di base è sua, è stato lui che mi ha coinvolto nell'idea di fare questo libro, aveva già abbozzato buona parte e anche alcuni dei personaggi, tra l'altro compaiono anche alcuni dei suoi personaggi seriali in questo libro. E io mi sono aggiunto e ho cercato di portare la mia tavolozza di colori e completare il lavoro assieme, appunto, senza mai una discussione praticamente. E un'altra domanda, per voi giallisti, diciamo, questi cominciano ad essere anni che presentano delle novità. Devo dire la cronaca, cioè sono ormai 20 anni, rispetto io ho una certa età, no, rispetto a 20, 30 anni fa, la percezione delle situazioni gialle, thriller, insomma chiamiamole come si vuole, ma ci siamo capiti? È cambiata Sì. perché sono arrivati a partire dai primi anni 2000 anche le serie TV avvincenti, ma soprattutto fatte benissimo, soprattutto quelle anglosassoni, americane. È cresciuto il numero di lettori, perché è aumentato anche il numero di scrittori come te, Giorgio, perché sono aumentati i lettori, perché i libri si vendono di più, perché le case editrici non sono enti di beneficenza, se vi pubblicano è perché ci sono i lettori che comprano. E c'è anche, grazie a una comunicazione sempre più intensa, un intersecarsi con le vicende anche di cui si parla tutti i giorni e che hanno a che vedere con grandi crimini anche all'interno della storia. Ieri ti dicevano lo Zodiaco, il vostro serial killer, mi ricorda Zodiac, un film per me bellissimo, per me veramente molto molto bello, che parla di un serial killer realmente esistito e che si pensa potesse essere addirittura attraversato l'oceano, arrivato dagli Stati Uniti all'Italia, possa essere diventato il mostro di Firenze. Quindi, e voi, guarda caso, avete Via Palestro. Fabrizio è partito da via Palestro. È un'opportunità questo, Giorgio. A me sembra un'opportunità. Non so se ci sono delle controindicazioni in questo quadro che ho cercato di disegnare. Ma guarda, il quadro è giustissimo. L'unica cosa è che si è creato un pubblico di lettori molto attento e molto istruito, a furia proprio di vedere le notizie sui giornali, seguire i programmi sul crime, vedere le serie TV che, come dici tu, sono fatte benissimo. Quindi
ogni possibile errore viene preso di mira e bisogna stare molto attenti, molto più attenti di prima a quello che si scrive. Ti basti dire, io ho un amico che lavora nella scientifica della polizia e dice che una volta è stato chiamato sulla scena di un crimine, stavano analizzando la scena del crimine e c'erano lì le persone coinvolte che dicevano: ma non mettete il luminol, a questo punto dovreste usare il luminol. E loro hanno detto: no, decidiamo noi cosa usare, grazie, uscite fuori. Però oramai è così, la gente partecipa alle indagini, vuole partecipare attivamente alle indagini, quindi trova cibo per i suoi denti, però questo cibo deve essere molto preciso, molto curato. Un'ultima considerazione che non posso permettermela perché non sono un filosofo, vorrebbe avere dei contenuti filosofici. C'è tanta affezione, tanto amore, tanta partecipazione da parte del pubblico, del lettore, dei cittadini stessi nei confronti, in questo caso con te stiamo parlando di romanzi gialli, nei confronti di queste situazioni, perché si è ristretto moltissimo lo spazio dello sconosciuto, lo spazio del mistero intorno a noi. Abbiamo la possibilità veramente di conoscere, riscontrare, mettere alla prova tutto il suo contrario, viene da dire. Quindi le situazioni che portano del mistero, perché non si ha conoscenza della soluzione, se non altro non lo si ha all'inizio. Le situazioni che addirittura potrebbero diventare risolte, la cronaca nera ci porta casi irrisolti, e lo stesso mi sembra, anche se sono state condanne, il caso di Via Palestro per esempio, il ruolo del Sismi mi sembra che non sia stato chiarito del tutto. Adesso non voglio entrare. Ecco, è anche questo che fa sì che le persone hanno bisogno di mistero, e voi sicuramente siete quelli che glielo date con i vostri romanzi. Sì, guarda, la faccenda è complessa in realtà, perché se ci pensi bene adesso ci sono 10.000 metodi per cercare di arrivare alla verità, quindi le celle telefoniche coperte dal cellulare che hanno, le carte di credito usate o non usate, il telepass che registra gli spostamenti, il DNA, ne abbiamo tantissime, però molto spesso danno un'illusione di realtà. Guarda cosa sta succedendo a Garlasco. Il processo era già finito, c'era già un condannato in via definitiva, adesso la vicenda si riapre e sembra che il condannato sia un altro, sempre partendo dalle prove tecniche. E questo ci fa capire che le prove tecniche forse non sono così inattaccabili tra loro. Tutto sommato, negli anni 50-60, che è un periodo del quale a me piace scrivere, tra l'altro mi piace andare a ritroso nel tempo con i gialli che percorro, il colpevole confessava. Se si guarda un qualsiasi film di Perry Mason, per fare un esempio, alla fine il colpevole confessa sempre. Viene incastrato, certo, ma nel momento in cui viene incastrato confessa. Adesso siamo in una società e in un ambiente in cui uno non confessa neanche se è stato colto sul patto con la pistola fumante in mano. È vero. Allora, noi andiamo alla conclusione. Voglio ricordarvi ancora una volta il romanzo di cui abbiamo parlato in questo Parola di scrittore, Il fiore della vendetta. La bomba di Via Palestro continua a uccidere. Mursia Editore, 16 euro, 273 le pagine, lo trovate in tutte le librerie e online, naturalmente. Un libro scritto a quattro mani da Fabrizio Carcano e da Giorgio Maimone, che abbiamo qui al telefono. Che Giorgio, ci sono altri, c'è già un altro libro nel cassetto del quale parleremo più avanti? Puoi farci qualche spoiler? Ne ho addirittura due per questo. Da un lato ho un libro già scritto con Erika Rosio che parla del 1956, la fine del teatro di varietà e l'inizio della televisione. Si chiama Gran Varietà e quindi esamina proprio quella scena dove c'erano nomi come Gino Bramieri, Walter Chiari, Raimondo Vianello e così via, inserito in una trama gialla. E dall'altro lato con Fabrizio Carcano stiamo pensando di dare un seguito a questo libro.
Benissimo, bene. Allora, quindi ci risentiremo sicuramente. Giorgio, allora, Giorgio Maimone, grazie ancora e a questo punto a risentirci a breve. Ciao a tutti. Allora, andiamo alle conclusioni. Bellissimo il periodo di cui ricordava Gino Bramieri, Raimondo Vianello, c'era poi, ne parlavamo prima con Ambra Giolini, c'era un altro gradimento con Arbore e Boncompagni, bello, quindi è stato un po' il periodo dell'oro, gli anni ruggenti, gli anni da ricordare con profonda nostalgia. E andiamo a concludere questa trasmissione. Forse riesco a leggervi un sondaggetto che non rientrava oggi nella rubrica, ma già che ci sono quasi vediamo se ce l'ho. Sì, guarda, ce l'ho. Quindi l'opinione degli italiani su Trump, come dicono quelli veri e quelli bravi, acquirente la 7, committente 8,5, realizzato da Demopolis, quindi un sondaggio chiesto a sinistra, positivo 23, negativamente 66, non sa 11. La scelta dei dazi di Trump è giusta 10%, sbagliata 76, non sa il 14. Il conflitto a Gaza con Trump si risolverà in meglio 16, si risolverà in peggio 35, sarà tutto come prima 40%. Come si evolverà la guerra in Ucraina? Si concluderà con Trump, si concluderà a breve il 33%, proseguirà ancora per il 58%, non sa il 9%. Insomma, Trump, a quanto pare, gli italiani non lo amano, però votano. Curiosamente, gli italiani non amano Trump, ma votano i partiti che amano Trump. Perfetto. Chiudiamo. Se non c'è condivisione è meglio ancora, così non sbaglio, e andiamo velocemente a ricordare. Ci sono sondaggi. Grazie a questo ascoltatore. Anche se non sono ancora stati considerando veramente ingiustizia il fatto che politici e giudici al potere da 30 a 40 anni dicano no ai 10-5 anni di mandato per i migliori governatori, assieme al Doge Luca Zara chiediamo al centrodestra una legge per il terzo mandato. Questo è l'ultimo WhatsApp arrivato. Io do un'occhiata, vediamo sempre Vance e Meloni, l'apertura dell'ANSA, e abbiamo Cecilia, 7 anni, una sindrome sconosciuta, la mamma chiede al governo il riconoscimento e supporto per le cure costose. Pioggia record sul Piemonte, quindi come ci ha ricordato Patrizia, un pensiero anche alle persone che in questo momento sono in difficoltà. A tutte, la colonna che ci porta a pensare veramente, viste queste foto, anche al Piemonte. Grazie a tutti, grazie. Io non faccio mai gli auguri, buone feste, passatevela bene, dai, passatevela bene. E grazie a voi davvero, grazie a Sveva, meravigliosamente suo attore di comando di regia tecnica, e grazie veramente a tutti voi per aver scelto anche oggi Radio Libertà. Avete ascoltato Oltre la pagina.